Bella a tutti i miei slimes, qui Al, bentornati nel mio canale. Eccoci qui con una nuova reaction e oggi andiamo ad ascoltare Guesus di Gue Pequeño, il suo nuovo album. Sono già in ritardo, dovevo registrare questo video stamattina, quindi vi direi andiamo dritti al sodo e partiamo con la prima canzone, La Gilla Ula è parte 2. Ok. Mano è solo un telefono smart, sì, ma per stupid people. Te l'avevo promesso, fra, che ce l'avremmo fatta. Paghiamo solo in banca, Milano home street dog. Che il primo italiano coi rolli veri, è davvero un colpo sei seri. Toro italiano, super veloce, Iota, semi auto, audio, Pablo, questo suono è coca. E dove vado, vado, non devo imboscarmi il chain. Appendevo il primo platino a Ibiza con i killer, due dive alle Maldive. La vera bellezza in strada, rima non tagliata, pura. Una traccia che così presa singolarmente potrebbe essere estratta da Fast Life volume 4, voglio dire, il concept è quello, rap, vecchio stile, la base presenta anche degli scratch nel ritornello, lui ci rappa bene perché quando si tratta di fare pezzi del genere lui è sempre bravo, questo lo dico nonostante non sono un suo grande fan, però davvero poco da aggiungere, è rappato bene, bei flow, un bel ritornello. Direi di andare con la seconda, Gangster of Love con Rick Ross. Sono talmente il boss che racconto da seduto, armi automatiche asiatiche, sai, mi hanno sedotto. Lei la perla di okay. Rubo la Mona Lisa dal Louvre, antiproiettile il su. Mangiando ricci giuriamo di non pentirci, e non è mai un addio, è soltanto un arrivederci. Ama che i miei proventi a 40 sono molto più dei rapper di 20. Sono l'ultimo gangster d'amore, la mia bici iconica Young Sophia Loren. Diamonds in the padding make them cinematic, headed straight to school off a pissy mattress. House full of smoke but my mind's clear, time and preparation really take the most, cause we pray together doesn't really make us close, so leave it there if there's anything you wanna know. Anche questa è carina, niente male, fit di spessore perché insieme a Gue c'è Rick Ross, che poi secondo me Gue può definirsi Rick Ross italiano, chiaramente tutto proporzionato, però quello che intendo dire è che comunque come lui in America è stato il padre di molti rapper, ha gettato diciamo le basi, no, per poi tutto quello che è diventata magari la trap, e quindi secondo me per Gue è anche un piccolo traguardo avere finalmente una canzone con Rick Ross. Lui ha fatto una strofa delle sue, insomma, niente di assurdo, niente neanche di brutto, scorre bene sul beat e il ritornello molto orecchiabile. Andiamo con la terza, Piango sulla Lambo con Rose Villain. Gli altri che ne sanno, più pieno di grane che di grano, e il vento ghiaccia lacrime e diventano cristalli contro il muro del suono mentre muore la morale, ricontando ogni danno qua dal fango. Piango, bello questa parte. Lambo, e ora che io perso anche te, mi gioco quello che rimane. Ok. Metto in rima un referto, ti ho perso a cuore aperto. Gli amici traditori, le male lingue e i loro traduttori. E non mi taglio i polsi per non sporcare i rolli. Mi arrendo al mio destino, baby, chi comori. Ora penso dove sbaglio, se perdo te ho perso tutto. Sicuramente tra le tre è la più commerciale, però devo dire che nemmeno questa mi è dispiaciuta sinceramente. Rose Villain fa delle belle parti perché a suo modo rende la canzone molto musicale, anche con quel ritornello in cui la voce viene un po', beh, non vi so dire il termine tecnico, non mi viene in mente più che altro, però crea veramente un effetto molto figo. Poi ha fatto anche una strofa buona perché alla fine sta bene sul beat. Uè, Il solito, quando si tratta di fare pezzi commerciali, li sa fare, non sono i miei preferiti della roba che fa, però in questo caso devo dire che non mi è dispiaciuta affatto questa canzone. Quarta traccia, Blitz con Joliet. È una spremuta di crimine, lei vende il fisico come prima dello streaming. Sto fumando come Ziggy, sto contando prego ziti. Ti suonano due con il casco, ma frate non sono i Daft Punk. Bello. Rest in peace Marvin Hagler, su Pachanga papampam. I migliori se ne sono andati stappando la migliore annata. Una fidanzata versatile, in Versace la bice versacile. Spero non facciano un blitz. Spero non facciano un blitz. Spero non vanno in un blitz. Solitamente se fa quando è l'alba. Con rap, con drill. Tanto che mi scopo c'è vanno tilt. Mentre mi rilassi in da vasca mi bussano. Mentre mi ripassano chiasso. Se tengo passetto in mezza strada. Netto papà, mamma mia. Non ti scudo che non sono il tuo cassatore. Quando ci hai rifiutato fit.
Sicuramente tra queste è la mia preferita. Il beat è molto carino e vado a vedere subito chi l'ha prodotto. 6PM, non lo conoscevo sinceramente, non penso anzi mai di averne sentito parlare, però ha creato una bella melodia anche con quel flauto. Mi ha ricordato un po' magari i beat su cui rappa Young Thug, un po' di Young Stoner Life in generale, di quegli album lì. Guè è stato bravo, ma per quanto è stato bravo è stato totalmente clissato dalla strofa di Geolier. Non è la prima volta che viene chiamato in un feat e si prende la scena, perché fa degli attacchi potentissimi, ma poi è cattivissimo, è tecnico, è davvero completo sotto ogni punto di vista. Qui ha fatto il panico, ha veramente fatto il panico. Andiamo con Daytona con Marrakesh. Ho preso un nuovo Daytona che segnava la tua ora. Cashmere mio pullover, pesce crudo alla bullona. Un nuovo Daytona, un nuovo Daytona. Tra sono tornato in zona, in Italia sono un'icona. Tu sei Pusha T, fra tu son pisciatura. Vivo ciò che scrivo, vivo nel futuro. Oh mio Dio, l'ho fatto ancora. Nuovo disco, supernova. Ho una nuova mia malcova. Trappo maglie come coda. Fuori al metaverso, spacco a metalverso. Ho una coda a mezzo milione. Non moriamo tondi, ma con i quadranti. Lei ha un culo fezzi, si vede tanto avanti. Ok, perché non vi so dire né se mi è piaciuta né se mi ha fatto cagare. Per il semplice fatto che la prima strofa, bella, a proposito di beat in Young Stoner Life stile, questo sembra proprio un beat prodotto da Wizzy, quasi tipo Hot su quella wave lì. Credo che proprio la parte strumentale sia quella che mi è piaciuta di più di tutta la canzone. Poi nella seconda strofa arriva Marrakesh e da lì ho perso un po' interesse nella canzone, non lo so. Secondo me Gue è stato un pochino più bravo, quindi boh, mi è piaciuto un po' a metà questo pezzo. Andiamo avanti con Veleno. Dimmi perché parlo sempre di va te. Bene Baby non sei nel business, no. Baby tu sei il business, no. Sangue alle tempie viaggiando spazio-tempo. Strisce di luce di notte un inseguimento. Capisce? Di amore non guarisce. Occhi mandorlati, G, Mitsubishi. Luce flash, Mercedes, Love Hermes. Del tuo drink veleno, penso che dovrei smettere di bere se no. Big player come Ibra, alzi bassi a palla, lo specchietto vibra. Bello. La mia vita andava a pezzi, yeah yeah. Posso dirvi che questa è una hit secondo me, cioè veramente veramente carina, suona bene, soprattutto il ritornello che ti entra subito in testa. E tra l'altro ci sono due feat nascosti che sono proprio Marrakesh e Rose Villain, che entrambi aggiungono le proprie voci insomma proprio nella parte del ritornello. In generale suona tutta nel complesso molto bene, è orecchiabile, ti entra in testa, insomma è tutto quello che una hit dovrebbe essere. Andiamo avanti con Nessuno con Coez. La felicità è la bugia del secolo, finta di essere contento e dei tristi ti seguono. Una gang di depressi, alcolizzati come Hemingway, strafatti come Hendrick. E tutti si sono bombati, quella tipa che ti bombi. Il sole diventa pioggia, l'amore odio, il sorriso si capovolge. La verità nessuno te l'ha detta mai. Glorifico il momento perché ogni momento non lo rivivrai. Anche se guarda in cielo so che non c'è nessuno. Non trattengo una lacrima, spero che quindi annaffierà la mia anima. Nessuno chiama e non so chi chiamare. La verità nessuno. Due strofe di Gue abbastanza introspettive, accompagnate anche proprio dal beat che dà tutto quell'aria, quell'immaginario appunto quasi di storytelling. Però in questo caso è Coez che non mi ha fatto impazzire. Non lo so perché il suo ritornello interrompe un po' tutto quel mood che appunto Gue ha creato sia nella prima che nella seconda strofa. Non è neanche così pessimo, però secondo me rovina un po' il concept della canzone, diciamo così. Andiamo avanti con Futura X con Hernia. La prima volta fu stupefacente perché nero sotto effetto come sempre, ma col tempo capirai non sono niente di speciale. Che bello il beat. Già cercherò di nascondere i miei lati brutti e poi farti sorridere. Dio è sordo, Dio è il soldo, io stavolta non risorgo anche se sono nato nel suo stesso giorno. Dedicato alla mia futura ex, ma non penso che mi aiuterà a prendere qualche benzo. Inizialmente di esserci essenziale avvicendevolmente, quindi mi farò freddo e scriverai poco sicura, tipo parliamoci a premura. Sta noia la mia condizione, a volte sembra quasi io la cerchi. La tua bellezza è sì crudele, ti schiavizza perché sei infelice. Volevi fossi un nuovo inizio, ma io sono alla tua fine. Se in questa canzone ci fossero solo due strofe di Gue e ritornello sarebbe una hit assurda. Non che Hernia abbia fatto una cattiva strofa, però è un problema personale, io non lo riesco ad ascoltare. Appena apre la bocca mi cascano i coglioni a terra.
quindi per quanto la sua strofa sia rappata bene tutto, a me a prescindere mi fa cagare. Invece Guè ha spaccato tutto. Questo album sinceramente mi sta piacendo più di quanto pensassi per il momento. Il ritornello è proprio bello bello bello. Da questo punto di vista lo vedo anche abbastanza maturato, sinceramente. Andiamo con Cose non sane, interlude. Facevamo l'amore per avere fame di cose non sane. Una semplice interlude, diciamo che aveva un ritornello che magari non sapeva dove piazzare e l'ha messo così, carino per quel che si è sentito, cioè comunque il sound era abbastanza figo. Andiamo avanti con Senza sogni featuring Elisa. Chi realizza i sogni a volte no, non sogna più. Se ti dicessi che io non, oh mio Dio, quel che vedi. Un altro giro attorno al sole. Un testo pieno di steroni. Ho pensato sempre solo droghe invece che le azioni e le parole. Bello. Se mi ami te lo tatui. Quelli che vengono da qui. Non l'ho solo detto, io l'ho fatto per davvero. Sei nel mio cervello come un emisfero. Anima mia si deprezza. Resto d'arco come donna. Wow, molto particolare come canzone. E Elisa, Elisa fa un ritornello secondo me spettacolare. Più che altro anche insieme alle strofe di Guè crea tutta un'atmosfera incredibile. Cioè non me lo sarei mai aspettato una canzone del genere da questi due. E devo dire anche che così, se la paragoniamo, forse l'unica altra canzone con cui può essere paragonata è quella con Marrakesh, Le ali. Devo dire che questa li pisce in testa, perché è proprio figa un sacco. Andiamo con Lunedì Blu con Salmo. Fottuto lunedì blu, sveglio il cuore ghiaccio come un igloo. A posto, finché il cazzo mi sta attaccato al corpo e le corde vocali al loro posto. Non lo vivo davvero nel giorno più triste di questo emisfero. Solo per risonanza difendi una minoranza, ma sei un minorato e rinomato. Non c'è anima né umanità, non fotto con gli androidi. Parlano di cose che non esistono, io li spiego come. Quando finiscono! Cadi un mito per i gossip, mi chiudo dentro dall'esterno. Chiama quando non ti servo, tipo se mi chiedi un perno. Sta gente sa circa 100 parole, come il tuo rapper del cuore. La tipa mediocre con i filtri, si è inculato un altro di sti rapper con i denti finti. Se anche 5 minuti fa, ma pure ieri, un anno fa, mi avesse detto Alb, c'è una strofa bomba di Salmo nel nuovo album di Guè, io vi avrei riso in faccia completamente, vi avrei preso per coglioni. Però devo dire che davvero questa canzone pure è bella, forse un po' lunghina, ma è rappata bene. Il ritornello con quell'effetto della voce è reso molto molto figo, proprio anche a livello di come suona. Salmo fa una bella strofa, davvero ricorda un po' forse il primo Salmo, quello che ci ha fatto un po' tutti innamorare, chiaramente parliamo di anni fa. Davvero sono sorpreso di come è uscito questo progetto, almeno fino adesso, però mancano già poche tracce, quindi continuiamo con Sponsor, dove c'è The Chiavelli. Non si pronuncerà mai così. Nuovo pompa Benelli, chiamalo Italian Deli. Sgamati, squamati, fiscali per questa fischia. Sono provato, faccio ratata, sto con la più badda, cena da Kassan. Sono una leggenda come Thiago Silva, scopo la gemella fatta da Bollimpac. Se nascosto, al numero mai risposto. Oddio. Lei vuole un nuovo sponsor. Io non ho mai risposto. Sì, ho chiuso somebody for broke, ho bro, who kill somebody for me, that's too dumb. Mamma mia. Been running these streets since I was 16, that's fact. Come on, you take it, but in a broader bag, she in love, she won't find another tug like man. Partendo dal presupposto che sicuramente avrò pronunciato male Duciavelli, Daciavelli, come cazzo lo dite, io lo conosco, so che è uno che fa UK Drill anche abbastanza forte, ho sentito qualche traccia, ma come già ho detto in più video, la UK Drill proprio non mi fa impazzire, quindi non l'ho mai approfondito. È detto tra me e voi, di come si pronuncia non me ne fottene manco un cazzo. Però una bella traccia, lui proprio ha spaccato secondo me, per quanto Guè anche abbia fatto una bella strofa, la sua è devastante, però chiaramente per una questione di sonorità, per una questione che questi beat li sono un attimo più vicini, è normale anche che rende di più su questo genere di canzoni. Andiamo avanti con Nicolas Cage con Jade Kiss. Ho fatto spese foglie alla Nicolas Cage. Top boy come tu Shane. Top boy. Pila di cash, il mio green pass. Io Sinatra, tu Fontaine. Su una Black Sabbath, primi 90 nel cruscotto, cioè Black Sabbath. Me flow come sta merce gialla. Se sbagli a tagliarla, muori come con il pesce pala. Era così stretta che chiavando ho avuto la claustrofobia. Crimine paga. Lo so talmente duro che abito in via Agra. Games I don't play those, names I don't say those. Never did the front, always came through around the back.
handling the business and stacking the chips. Best wishes, fucking with my kids, all my money, all my misses. Mamma mia, ragazzi, anche su questa non ho davvero nulla da dire. Una traccia proprio incazzata, rap proprio qua come andava nei 2000. E infatti non a caso c'è Jada Kiss in questa canzone, che fa una bella strofa, anche lui bella incazzata con questa voce rauca. C'è di tutto in questo album, davvero. Anche l'idea di chiamare così tanti featuring, secondo me, è nata proprio dal fatto di, oltre a accontentare un po' tutti, chi vuole la canzone mainstream, chi vuole la trap, chi vuole la drill, anche proprio una questione di risultare vario come album, e quindi di conseguenza per piacere un po' a tutti. Quindi davvero bello. Andiamo avanti con Domai con Ketama. Mondo Maro con Alvaro, Rollins su una Subaru. Tengo così al mio zocca che me lo assicura, mia bocca è senza sicura, okay. Su di te faccio bra bra, collane come Pie Baracus. Mi di milionario, non hai voce, sei un castrato, incastrato da un ambientale. In sala c'è un ghepardo. Se mi dai i soldi veri a me, tu mi rivedi domani. E dici che fai il grano, si fa il grano domani. Baby, ti vedo in foto a Dubai. Sto sfrecciando su una Lambo, sto pensando che prima era una Panda. Morte lenta nella giungla di cemento, dico la gente che sono pulito, okay. Poi rimarrò per sempre impunito. Ci sta, rispetto alle altre, non lo so, ha qualcosa in meno secondo me, è una canzone carina, ma secondo me niente di più. Ketama fa una bella strofa, non mi ha fatto impazzire ultimamente lui, per quanto mi piaccia come artista, cioè io ci sono proprio legato a Ketama, però sono almeno 2-3 anni che, non lo so, non riesco più di tanto ad ascoltarlo, non so neanche spiegarvi il perché, ma è così. Gue fa un bel ritornello, lo ripeto, l'ho visto molto maturato da quel punto di vista, proprio musicale. Andiamo avanti con Fredda, Triste Pericolosa con Franco 126, appunto, altro membro della Love Gang. So che sapore ha la solitudine. Mamma mia, Franchino. Fredda, triste, pericolosa. Madre. Forse la vita è solo una bugia. Mi passa la vita davanti, da estranei ad amici, da amici ad amanti. So che ti senti migliore, va bene, decidi te. Non ha più valenza niente, nella vita, nella morte. Abbiamo fatto così tardi che poi è diventato presto. Ma rifarei tutto senza pentirsi, molto meglio che esser te che fotti i tuoi amici. Beh, questa malinconia che mi compiace, la tristezza che mi appaga, piuttosto che come voi meglio la morte o la galera. Pazzesca, anche questa credo che rientri tra le migliori dell'album, o quantomeno tra le mie preferite. Ritornello fantastico di Franco, anche lui è in grado proprio di creare tutto un mood malinconico, un po' triste, un po' depresso. E poi una strofa centrale di Gue che praticamente prende tutta la durata della canzone. Diciamo che la apre Franco, c'è Gue e c'è di nuovo Franco, e anche lui è stato molto bravo. Bella, davvero bella, ragazzi. Terminiamo quindi con l'ultima canzone, Too Old to Die Young. Non c'è storia come sfidare gli dèi. Da dove vieni, ne frate, da dove sei? Sono troppo old, baby, per morire young. Ho le rime infinite, Milano, big city of dreams. Pieni di odio come sai di Vince. E ti tieni quello che non hai, lontano dallo skyline. Tra le sue cosce cascio niente, incosciente, scavallando il ritardo di cuccia alla rinascente. Non c'è storia come non stare con lei. Sono soltanto io che posso fare i giorni miei. Fino a qui, l'amore mi ha truffato, il comandante ci ha mentito. E guardiamo la nave andare a picco. Fumo spine dorsali, quanti pesci catturati nelle reti sociali. Pensavo che i poeti fossero beati, ma i gangster di oggi filmano i reati. Ho appena scoperto che questo singolo era già uscito, infatti ho visto anche il testo su Spotify e ho detto: ma come cazzo è che 15 canzoni non ce l'hanno e l'ultima ce l'ha? E poi infatti ho fatto una piccola ricerca. Al di là di questo, una perfetta outro, davvero, molto molto figa. Posso essere totalmente sincero con voi, era da gentleman che non mi piaceva così un album di Gue. Oddio, anche Fast Life volume 4, che ho anche reactato, vi lascio il link in descrizione, non mi è dispiaciuto, però questo per certi versi lo trovo molto ma molto più maturo. Lui musicalmente parlando secondo me è diventato molto bravo, perché ha fatto dei ritornelli, alcuni di questi davvero davvero fighi. Come ho detto anche prima, la scelta di mettere così tanti featuring la trovo anche abbastanza giusta, perché ha fatto canzoni un po' per tutti, ma in generale poi non è uscito un progetto troppo dispersivo, ma è anche bello coeso, insomma. Quindi è stato molto bravo, davvero. Credo che sia uno dei migliori album usciti in Italia in quest'anno. Voi invece cosa ne pensate? Siete rimasti sorpresi, delusi? Quale traccia è la vostra preferita? Eravate in hype? Fatemi sapere tutto questo qui sotto con un commento. Se non siete iscritti al canale, mi raccomando, iscrivetevi, e se il video vi è piaciuto lasciate un mi piace. Qui sotto in descrizione trovate tutti i miei social. Condividete questo video con quanta più gente volete e potete, e noi ci vediamo ad un prossimo slat.